Fermo, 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 togno, ahhh, ahhh, ragazzi sono Anwar, già lo sai, siamo tornati qui al primo canale più fresco d'Italia, chiaro, oggi andremo a fare la reaction, rondo gassosa, fitlazza, un trenches baby, è chiaro, vai Tony Montana, attacca il beat. Non avevo nada, quando andavamo allo sportello ma non erogava, zero pensieri, zero sogni e pure zero grana, qualcuno sulle nostre cacce. Fermo, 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 l'attacco di Lazza, l'attacco di Lazza, mi ha letteralmente fatto venire i brividi, per perdermi la canzone e quindi vai Tony Montana, attacca il beat. Fermo, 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 togno, ahhh, blue cheese, blue cheese. Ti giuro ragazzi che ho i fottuti brividi, Lazza è un fottuto poeta, è un fottuto scrittore, è un fucking gotto. Già lo sai cosa fare, eh? Se tu hai fatto famiglia, io ho fatto carriera, ovunque vado mi fanno saltare le fine, l'ultima volta in zona la tua faccia era offesa, giuro che prima o poi mi faccio sentire. Non ti ho mai risposto no, non ne ho corrisposto io, queste cose vogliono da me, la vita è così bella ma io non me... Il sacco di Rondo non è da tralasciare ragazzi, io vi giuro avevo fatto la reaction di Tokyo se vedete nel video precedente, ma lì ero partito male per poi chiudermi al top. Questo giro ragazzi, sono partito letteralmente al top, l'inizio di questa canzone è una fottuta mina, Lazza non ha sbagliato, una fottuta parola! Ce lo sai cosa fare no? Dove sa veramente trasmettere passione e amore e sa raccontare le difficoltà di noi giovani, capito? Non so quello... non so se capite quello che intendo, capito? Rondo è un poeta, Lazza lo è un po' di più, avete capito no? You know se... però Rondo vi giuro che sa anche lui il fatto solo. Oli, riattacca il beat. Che poi alla fine siamo solamente anime, un altro anno sto bruciando come cenere, ormai nulla sembra colmare il malessere, tanto non scendono manco più le lacrime. Le bet sta nella trap, vuola il vero bad boy, una montagna di rex, stella della rostroi, sbrillano su di lei, non chiamare i tuoi, non sanno dove sei, vestiti veloce che torniamo alle 6. Fermo, fermo, fermo! Porca vacca! Porca vacca! No, questa è una fottutissima hit bro, super hit, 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 vi giuro, quando quel rondo, quel rondo inizia con quella melodia bro, vi giuro, non ti ho mai risposto, non mi hai co... C'è, c'è ragazzi, non lo fermo più nessuno, e in più, dopo, dopo una strofa come quella di Lanza, le blue cheese, le fumare blue cheese, c'è... Spiegatevi un secondo, porca vacca che mina, punto punto com, vi giuro ragazzi, non la continuo nemmeno questa reaction, non la continuo nemmeno perché è una fottutissima hit, vai togli Montana, togli il beat e ci vediamo al prossimo episodio su... Attuto, le punto della storia con la storia con la storia con il giro di Lanza Haia